Massacri, ma questi sono troppi per una sola mattina. Oh no, fratello! Fate! Vieni come un bravo! Pure a capo, spessietà! Una guzzina! Attento, fratello! Sponso abbiamo trovato la predatrice! Le corda brillano, saranno punti deboli! Sponso abbiamo trovato la predatrice! Sponso abbiamo trovato l'ho fronto Supponso il delicioso spazio per la membrà Ecco, parliamo di protocolline spazio per la overs' Grazie a tutti. Beh, ne ho abbastanza. Il Fimbulwinter, Freya, i banditi, Thor e Odino. E ora...